Dovro jutro, Gospodizna. Che cosa è meno io e te? Sono vere le voci che stanno girando. Che faranno passare il confine per la città? Non lo so. A me basta solo che non inizi un'altra guerra. Ne ho già fatte due. Ci vediamo presto. Io ora sono in Italia e lei è in Jugoslavia. Un giorno ci rivedremo, te lo prometto.